Blu-blu-pis, blu-blu-blu-pis, blu-pis I tuoi nuovi amici, blu-pis Avventure sotto l'acqua Vieni con noi per incontrare le shelly Per scoprire il vulcano con le perle speciali Blu-pis, blu-blu-pis Le alghe magiche Non vedo l'ora di tornare a scuola Sìììì! E giocare in quel bel giardino? Sììì! E fare tanti compiti! Sono cresciuta tantissimo! Sarò la più alta della classe! Voglio vedere anche io! Ehi no! Non vale! Io non sono cresciuto! Domani mi chiameranno tutti il piccolino! Voglio essere più grande! Ciao a tutti! Sorpresa! Siete invitati alla nostra cena annuale a base di alghe! Avete sentito? Andiamo sìììììì! Di sicuro crescerò un sacco se mangerò le alghe Benvenuti alla cena a base di alghe Ci aiutate a trovare le alghe? Solo quelle verdi e azzurre? Sì Prima le mangio, prima divento grandi Attenti, ma non quelle con i puntini rossi Solo quelle verdi e azzurre Io preferisco cucinare Aiutami, coppi No, sì, no Sono verdi e azzurri A cena! Cena, ho sentito bene! Allora, non sono buonissimi? Molto più che buonissimi C'è solo un modo per scoprirlo Questo cupcake non era molto buono Che mi sta succedendo? Sentite la mia voce? Wow, anch'io voglio diventare grandi Può essere pericoloso Voglio andare ad abbracciare le mie mambole E puntini rossi Aspetta, fammi pensare Credo che per farla tornare normale Potrei provare a fare una pozione con le alghe Con i puntini azzurri O vedi O viola Beh, troviamole Nessun cambiamento Odio tutto questo Se muovo troppo la coda Creo correnti Tranquilla Farò la pozione in me che non si dica È bruttissimo essere giganteschi Essere gigante è fantastico Arrivi dappertutto Nessuno ti prende in giro Puoi spaventare Zarpas è diventato un gigante Ha mangiato le alghe con i punti rossi Il vulcano è mio E tutte le perle speciali Sarò il più potente Siamo Dobbiamo usarla su Zarpas Per farlo tornare piccolo Ma, e Dolly Abbiamo bisogno di più pozione Raccoglieremo le alghe tutti insieme Così saremo più veloci Ehi, aspettate Ah, una rossa Ehi, guardatemi Una viana come mia lucida labbra Guardatemi Cosa? Ehi, sei tornata piccolina Questo significa che l'effetto dell'alga è temporaneo Beh, allora dobbiamo solo aspettare Che Zarpas torni normale Potrebbe distruggere il vulcano nel frattempo Sta spando le perle Fermiamolo Fermiamolo Dammi una perla, bel vulcano Dobbiamo circondarlo Lasciatemi solo Sono il re del vulcano Zarpas Mettila di impassinirlo Altrimenti Cosa vorreste fare, piccolette? Raggiocce ganti Luce scintillante Non è bello fare il bullo solo perché sei grandi Assaggiate la mia zarpa tenoglia No Cosa vi succede? Mettila di molestare i più piccoli Prova questo Me la pagherete, cara! Ehi, dobbiamo andare Vuoi essere il più alto della classe? Meglio di no Mi piaccio così come sono Ciao, a presto! A presto! Chissà! Ahahahahahah! Voglio aprire il vulcano con le perle speciali Voglio le caramelle Ok, ma solo una Ah, ne hai un sacco! Sì, ma sono mie Le ho prese ad una festa di compleanno per... Beh... Sì? Ciao! Siete invitati al giorno del rilassamento Rilassamento? Mi sembra un po' noioso Ma no! È un giorno speciale con una sorpresa alla fine! Possiamo giocare a rilassarci! È divertente! Che ne dite? Sì, andiamo! Egoista Tieni una caramella Oggi, ragazzi, è la giornata del rilassamento Non possiamo fare rumore Il vulcano ripolosa Oggi radierà una lunga onda di calma È divertente! Possiamo andare ovunque! Shhh! Oh, andiamo! Ehi, ma cos'è quella cosa colorata che sta tenendo Fifi? Sembra così felice! Ne voglio una! Ne voglio una! Ne voglio una! Ne voglio una! Ah, va bene! Ma solo una! Sì! Un'altra! Ah, quindi le dai a loro? Ah, non voglio le tue caramelle! Vado a farmi un giro! Ne voglio un'altra! Ne voglio un'altra! Sì! Oh, ehi, calmatevi! Per te? Per me! Ma per favore, dammi un'altra delle tue caramelle! Grazie! Non avresti dovuto! Oh, wow! Come siete gentili! Oh, ehi, dai! Ehi, bravo! Mi piace molto tanto, per favore! Sì, sì! È un oltraggio! Oggi non si può fare rumore! Wow, è stupendo! Oh, peccato che Luna se lo stia perdendo! Ma non è voluta venire! Ah, non importa! Vado a chiamarla! Per favore, voglio la tue caramelle! Devi venire a vedere il vulcano! È stupendo! Ehi, ma cos'è tutta questa roba? Luna, devi ridarla indietro! Non è corretto! Sei solo gelosa! Ecco cosa ottengo a preoccuparmi per te! Beh, stai qui, allora! Oh, non ho più regale di averle! Oh, di sicuro non le dispiacerà! Ehi, ridammi le caramelle! Attenti! Voi state male! Ma ne vogliamo ancora! Vediamo ancora! Vediamo se riuscite a prenderti! Tutto questo chiasso sta disturbando il vulcano! Chissà che succederà! Luna, state facendo troppo rumore! Lo so! La cosa mi è sfuggita di mano! Ora che si fa? Il vulcano! Portiamole là! I poteri! I poteri! I poteri! Guardate! L'energia del vulcano le ha calmate! Grazie! Posso sempre contare su di voi! Al contrario di qualcun'altra! Ok! Forse la fama mi ha dato alla testa! Penso sia meglio riportarle a casa loro! Che cos'è questo? Una caramella? Che succede? Il mio tesoro! Comportati bene! Oh mamma! Giusto in tempo! Penso che questa notte dormirà profondamente! Si è andata! Si è andata! Si è andata! Si è andata! Blu, blu, peace! Blu, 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 peace! Blu, peace! I tuoi nuovi amici! Blu, peace! Avventure sotto l'acqua! Vieni con noi per incontrare le shelly! Per scoprire il vulcano con le perle speciali! Blu, peace! Blu, peace! Dov'è Mimi? Buon compleanno! Buon compleanno, sorellina! Una festa? Sì! Siete invitati al nostro compleanno! È l'ora dei glupi! Ci vediamo giù! L'ultimo che arriva è un pesce leso! Ehi, non vale! Aspettatemi! Buon compleanno! È già tutto pronto! Benvenuti alla mia super festa! Aspettate un momento! Nonna, venite qui! È anche il mio compleanno! La mia festa è più divertente! Possiamo saltare su questa grossa spugna! Ma non c'è niente da mangiare! Niente confetti, né niente! Questa non è una festa di compleanno! E io ho già organizzato tutto! L'anno scorso lo abbiamo festeggiato a modo tuo! Quest'anno è il mio turno! Beh, questo lo vedremo! Che profumo! Che fame! Dove andate? È la mia festa? Ne voglio un po'! Venite al mio compleanno! Ho un'anatra meccanica! E la pignata è ancora più bella! Una pignata! E ci sono anche le bolle! Wow! Guarda quante bolle! Venite a provare il mio scivolo! Io ho una ruota panoramica! Ah, non ce la faccio più, ne ho abbastanza! Perché non l'ho festeggiata insieme come sempre? Me ne vado! Anch'io! Ehi, basta! Sei felice ora? Sei arrabbiata perché i miei intrattenimenti sono molto più belli! Tu sei noiosa! Riesci solo a fare torte! Le mie torte sono buonissime! E questo lo chiamo intrattenimento! Era così difficile venire alla mia festa! Devi sempre rovinare tutto! Che cosa hai fatto? Hai trebuto la leva! Fermala! Non riuscire! Guarda cosa hai fatto! È colpa tua! Ma dove siamo? Attenta, Sweetie! Guarda! Guarda più veloce! Attenta anche a quello! Doppi la mano! Per un pelo! Wow! Che meraviglia! Che cos'è? Vado a vedere! Aspetta! Aspettami! Non sappiamo cos'è! Guarda! Andiamo! Devi! Guarda qui! Sembra un tappo! Non toccarlo! Perché non dovrei? Sweetie! Mimi! Oh no! Devo chiedere aiuto! Vedrete! Vi piacerebbe un sacco! Ti ho trovati! Abbiamo una soluzione per voi! Mimi! Un grosso buco! Dovete aiutarmi! L'ha inghiottita! Ok, tranquilla! Dov'è quel buco? Ti aiuteremo! Sì! Dobbiamo salvare Mimi! Ma non sarà pericoloso? Ehi! Aspettatemi! Eccoci arrivati! Dobbiamo trovarla! È mia sorella! Siamo Bloopies, no? E un Bloopy non abbandona mai un amico! Tenetevi stretti! Ehi Bloopies, guardate! Siamo sirene! Fantastico! Guardate! I nostri giocattoli da bagno! Doffi! Sei tu! Fifi! Otti! E fasti! Dov'è Mimi? Sweetie! Hai visto queste? Non è il più bel compleanno della nostra vita? Sì! Siamo sirene! Ti voglio bene! Ti voglio bene anch'io! Wow! I tuoi nuovi amici! Blue Peas! Avventure sotto l'acqua! Vieni con noi per incontrare le Shelly! Per scoprire il vulcano con le perle speciali! Blue Peas! Blue Peas! Siete invitati al nostro compleanno! È l'ora dei Blue Peas! Wow! Siamo sirene! Nuovi amici! Lo adoro! Sono un aeroplano! Possiamo respirare sott'acqua! È incredibile! Cos'è c'è di là? Ehi, seguitemi! C'è qualcosa qui! Wow! Guardate! Mai visto nulla del genere! Vado a vedere da vicino! Ehi! Aspetta! Può essere pericoloso! Shhh! Non siamo soli! Ehi! Ciao! Sì tu, piccolina! Oh! Dove va? Luna! L'hai spaventata! Visitatori! Visitatori! Abbiamo visite! Visitatori! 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 Oh wow! Io vado da loro! Visto? È tutto a posto! Venite! Oh! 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 Ciao! Siamo i Bluebees! Come stai? Sì, grazie! Sono Lizzie! Brady! Sally! Molly! Mika! Daphne! Ciao! Io sono Siara! Un momento! Non trovo Fifi! Chi è Fifi? È una... stella di mare... piccina! Oh! È andata di là! Oh no! È andata nel territorio di Zorba! Nel territorio di chi? Fifi! Ti aiuteremo! Aspettate qui! Può essere pericoloso! Andiamo, Shellys! Fifi! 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 Non aver paura! Siamo qui per aiutarti! Ah! Questo è il mio territorio! Come vi permettete! Shellys! Me la pagherete cara! Perché ci mettono tanto? È successo qualcosa! Vado a vedere! Ma hanno detto di aspettare qui! Aspetta tu se vuoi! Fifi è in pericolo! Se solo aveste lasciato che la seguissi! Non è colpa mia! È stata Mimi a portarci qui! Ehi! Io non ho chiesto di venirmi a salvare! È stata Sweetie! Da questo che ottengo se mi preoccupo per te! È colpa tua! È colpa tua! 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 Basta! Guardate! Siamo qui! Fifi! Fifi! No! Attenzione! È una trappola! Wow! Che sirene grandi! Consegnatemi tutte le vostre perle! Forza! Non abbiamo niente! Siamo solo venuti a liberare le nostre amiche! Da qui non se ne va nessuno! Attenzione! Cosa mi succede? Non pensarci nemmeno! Wow! Wow! Non è ancora finita! Tornerò! Dov'è l'uscita? Siete incredibili! Ditemi, come avete fatto? Abbiamo dei poteri! Sarà stato il vulcano! Ci protegge! È magico e può fare tante, tante cose! Grazie, vulcano! Grazie, Lissi! Sì! Mimi! Max! Grazie a tutti per l'aiuto! Ah! Dobbiamo andare! Ciao! Torneremo! Ma dove andate? Siete appena arrivati! Dobbiamo festeggiare! Dobbiamo tornare a casa! Ci vediamo un altro giorno! E se siete nei guai, chiamateci con il blupitocchi! A presto! E blupitocchi! Credo che questo sia l'inizio di una stupenda amicizia apatica! Sì! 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 Sì!